I'm here, living my dream and being on this set, playing c***o. Chi sei tu? Mi chiamo... Dillo di nuovo. Sono... Interessante. Qualcuno ha messo un sigillo su quel ragazzo. Agatha c***o, il c***o è un po' di più. Te lo confesso, conosco così tanto di te che mi vergogno. La strada delle streghe, devi accompagnarmi ci. Agatha ci è portata dietro a un piccolo curioso mistero. Oh, forse no. Beh, non ho motivo per non essere ottimista.